Providence Voll parte con estrema prudenza Princess Pride Stacco della macchina con Perelisa Mattley che dall'esterno scavalca Pepitavar Dal largo pichita del cigno rinviene in fuori Providence Voll che punta dritto 13.8 il lancio di Perelisa Mattley l'errore la squalifica intanto per la d'Oriente Providence Voll che si presenta a chiedere strada la ottiene A largo pichita del cigno terza in corda Pepitavar poi Paola Radcliffe Chiu Primi 400 metri completati in 29.4 da parte di Providence Voll Che davanti alle tribune è seguita da Perelisa Mattley Poi pichita del cigno che chiude alla corda Pepitavar risale a largo In seconda pariglia Princess Pride 44.7 primi 6 la mossa in terza corsia di Piuma Leggera Spin La leader prova a rallentare quando si va sulla seconda curva E la sua scia sempre per Elisa Mattley in terza costante avanza Piuma Leggera Spin 16.3 addirittura questo paletto 1.1 il mezzo miglio scompare Pichita del cigno E costringe Princess Pride a venire via in terza corsia Quando si va al completamento del chilometro iniziale in 1.167 Providence in vantaggio sbaglia Pepitavar Nell'attentativo di anticipare Princess Pride Si libera invece Perelisa Mattley quando si va all'imbocco dell'ultima curva Perelisa Mattley prende sotto tiro Providence Voll Con un paletto in 14.6 se ne sbarazza 3.50 la conclusione per Elisa Mattley Che si allontana da Providence Voll galoppa anche Princess Pride Sposta Paola Redcliffe a Chiu quando le cavalle entrano in retta ad arrivo Per Elisa Mattley in una dimensione tutta sua Paola Redcliffe a Chiu supera Providence Voll nel tratto conclusivo Domina Perelisa Mattley seconda Paola Redcliffe a Chiu e terza Providence Voll 2.1 meno un paio di linee 29.5 la chiusa 1.15.5 la media al chilometro Bella vittoria e bella interpretazione di Gervasio Galloso in sediolo a Perelisa Mattley Numero 6 dello schieramento Il clonore della scuderia il Casalicchio e il training di Federico Marangi 3.01 La quota al tot nazionale seconda Paola Redcliffe a Chiu numero 10 Terza Providence Voll